Con il microfono. Sei breve, ci fai anche una cosa. Sì, no, io volevo giusto dare due piccole precisazioni. Innanzitutto il fatto che non è, come ha ricordato l'onorevole qui, che prima avevano accettato il progetto Arborea e poi hanno chiesto la valutazione di impatto ambientale. Hanno chiesto la valutazione di impatto ambientale semplicemente perché si è formato un comitato cittadino, ha messo in moto un certo tipo di movimento e ha fatto sì che la regione prendesse atto di questo movimento e ha dovuto chiedere la valutazione di impatto ambientale dovuta per un progetto di questo tipo, a mio parere, perché quando si va a cercare nel sottosuolo a un paio di chilometri è dovuto capire un attimo che cosa possiamo creare all'ambiente. Questo è un piccolo dettaglio. Un altro piccolo dettaglio sul fatto che la 3A ha chiesto di poter installare un serbatoio. Il serbatoio stava all'interno della ditta 3A. Il progetto è stato bocciato dal signor Viola, che contemporaneamente redigeva il documento di valutazione di impatto ambientale della Saras, tanto per dare dei punti. Poi sul fatto che siamo ricattati dei prezzi non c'è nessun dubbio e mi chiedo appunto, mettiamo che siamo favorevoli al metano, perché a me il metano non dispiace dare in mano il metano alla Saras, mi dispiace molto. La regione non potrà farci niente perché non è la regione che ha detto ci serve il metano, chiediamo a un'azienda di sondare il territorio per vedere se il metano è presente. No, è la Saras che ha detto c'è del metano, io voglio prenderlo. La regione all'inizio ha detto non ci sono problemi, poi i comitati cittadini si sono opposti e di conseguenza si è dovuto iniziare un iter burocratico che vedremo che i tecnici valuteranno quello che è il loro compito a valutare. Mi chiedo anche un'altra piccola cosa. Sono stati invitati qualcuno e qualche rappresentante della Saras, così curiosità. Non ho risposto a alcuna delle mie domande? Evidentemente sì. Poi, il metano è una risorsa pulita. Una risorsa pulita rispetto a che cosa? È il combustibile fossile meno inquinante. Ciò non significa che è pulito. Neanche il fotovoltaico è pulito, senza ombra di dubbio, però più pulito del metano. L'eolico per me è più pulito del metano, anche quello. Sì, per me. Ma non solo per me, perché quello, ripeto, il metano è un combustibile fossile, così come lo è il carbone, che stiamo continuando a bruciare, anche se non è esattamente carbone, ma è lignite, quella del Sulcis, adesso così sì. E poi volevo fare un'associazione così. Nelle stesse zone, in Sardegna, che è la regione più inquinata d'Italia, le province più inquinate d'Italia, casualmente il Sulcis e il Guspinese. Poi abbiamo un rappresentante, io sono dei Guspini, di Arbus, conosciamo benissimo il Rio Irpin, in che condizioni sta e che consiglia regionale, benissimo. Il Rio Irpin, un ultimo esempio. Provinciale, mi perdoni. Casualmente abbiamo la concomitanza, cioè le regioni, le posizioni più inquinate sono anche le più povere. Mi metterei qualche dubbio, giusto in questioni di sviluppo, e anche le più industrializzate, perché non dimentichiamo che sono le più povere, le più industrializzate e le più inquinate. Perciò questa industria ha portato fiore di benefici che stiamo valutando in questo momento. Il fatto che la regione Salda, o meglio la nazione che la chiamo,
perché non è una nazione battiva ma è una nazione a tutti gli effetti, sia in mano a degli speculatori sul fatto dei trasporti, perché per muoversi in Italia dobbiamo prendere navi che ci costano quello che ci costano, e per venire qua a fare turismo, dato che noi abbiamo una vocazione turistica, il signor Pini, l'onorevole Pini, sta facendo le sue battaglie, nonostante il suo partito o chi l'ha candidata adesso alle ultime elezioni ha permesso questo con una privatizzazione della Tirrenia selvaggia, perché io ricordo che il governo c'era Berlusconi. Se ricordi male, ma comunque andiamo Vabbè, ricordo male. Nel 2006 c'era Prodi, primo No. Nell'ultimo hanno sbagliato sia l'uno che l'altro. sì, senza ombra di dubbio, non ci piove. Su questo non ci piove. Potremmo fare errori. Io ho parlato contro prima e dopo. Perfetto. E sono stato l'unico. Io Perché continua a candidarsi con quel partito allora? Dai, che abbiamo un'altra. Dovevi essere breve, dai. Sì, dove no, chiudo io, che ci spiace, qualcuno si è dilungato, lo chiudo io. Ah, allora mi scuso con chi mi sta seguendo. No. Niente, noi abbiamo la possibilità di avere dell'energia. Se la regione si mettesse in testa di fare energia, senza che la regione desse ancora in mano a speculatori dell'ultimo minuto i parchi fotovoltaici, i parchi termodinamici, i parchi eolici e tutto quant'altro, e si mettesse in testa di fare lei in prima persona energia e fare questa benedetta concorrenza a Enel e a Enel. E il GPL costa di più per lo stesso motivo per cui c'è stato un prezzo di cartello e ci sarebbe, anzi qua non ci sarebbe neanche il prezzo di cartello perché l'unico produttore sarebbe Salasti, il metano, perciò non ci sarebbe neanche il dubbio. Grazie. Grazie a te.